... Uè, caccare! Io sono Carletto, un cinesco caschetto. Se fanno un battesimo, ho una comunione e ti faccio un prezzo buono. Ah, mh. Ah, fai piano bar. Cioè, sei cantando? Oh, yes, piccere! Faccio le pizze e le pepino di capri troppo belle! Mado, ya, no... Cioè, Mado... Peppino è tutto un chico! Uè, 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 no problem! Cici d'alizzo! Champagne per di dare un incontro con te che già eri di un altro di costi c'era stato un invito staseta... Ma sì sensuale ci accade! Uè! Ho sgommato nella mutanda! Ozz! E così ti piace fare le puzzette? Tanto! E se ti mettessi questo dito in culo, fungerebbe da tappo o preferisci questo? Hai una marmitta! Al posto del culo! Nei tuoi occhi vedo il mare! Nel mare vedo te! Nel mare vedo te! Sei a grande per te! Oh mamma! Cioè, ti prego, dimmene un'altra! I love you! E' siente che è stessi! Sto cagando sotto! Managgiai! Noi! Nel mare vedo te! Noi! Noi! Aaaaaaaah! Ma te kagate giù! Nihihi